Sapete che sono già costretto a festeggiare l'anniversario delle mie sensazioni, che una volta amavo tanto, che non sono mai esistite, perché questo anniversario si festeggia per quei sogni sciocchi ed eteri e io lo devo fare, perché anche questi sciocchi sogni non esistono più e non sapere come tenerli in vita. Anche i sogni muoiono. Sapete che mi compiaccio ora a date stabilite, nel ricordare e visitare quei luoghi dove sono stato felice in passato. Che mi piace costruire il mio presente in armonia con il passato, già irrevocabile e spesso vago, come un'ombra, senza scopo e senza meta, triste e malinconico per le tortuose vie di Pietroburgo. Che ricordi! Mi viene in mente, per esempio, che proprio qui, esattamente un anno fa, in questo periodo, a quest'ora precisa, su questo medesimo marciapiede, camminavo altrettanto solo e triste, come adesso. E ti ricordi che anche allora i sogni erano tristi, anche se la vita non era meglio, tuttavia ti sembra che sia stata più facile, più tranquilla, come se quei pensieri cupi che mi hanno assalito non fossero mai esistiti, e nemmeno quei rimorsi di coscienza. Rimorsi tetri e tristi, che né di giorno né di notte ti danno pace. E ti chiedi, dove sono i tuoi sogni? E scuotendo la testa dici, come volano in fretta gli anni. E di nuovo ti chiedi, che cosa hai fatto con i tuoi anni? Dove hai sepolto il tuo tempo migliore? Hai vissuto o no? Diciamo a noi stessi, guarda come nel mondo si gela. Passeranno ancora altri anni. A loro seguirà una triste solitudine. Arriverà la vecchiaia barcollante sulle grucce, poi l'angoscia e la tristezza. Impallidirà il tuo mondo fantastico. Svaniranno, appassiranno i tuoi sogni e cadranno come le foglie gialle dagli alberi.